Che ci fai qui? Anch'io ai miei morti. Mio padre è sepolto nello stesso cimitero da che va di a Castelli, lo sapevi? Una tomba meno pretenziosa, si capisce, ma tanto da morti siamo tutti uguali, no? Non sappia ciò la mia famiglia, che si era chi? Una bella famigliola davvero, da fare invidia. Tu lo sapevi che sto curando la campagna pubblicitaria della Castelli Mora, vero? No! Claudio non ti ho detto che siamo diventati soci. Mi vuoi ammazzare adesso? Non ti conveniva? I fantasmi sono più difficili da combattere. Sta crescendo bene. Complimenti. Vieni papà, torniamo dentro. Papà. E'laso più. Vieni papà. Vieni.